Buonasera a tutti e benvenuti alla terza serata della rassegna culturale in arte, signor Pi Greco. La rassegna è stata organizzata dall'associazione Signor Pi Greco e questi tre giorni rappresentano il debutto, ecco, presentarsi al pubblico dell'associazione stessa. Questa sera ricorderemo attraverso delle letture e poi entrando nel vivo della serata con uno spettacolo messo su da una compagnia di Sezze, di Matuta Teatro, spettacolo dal titolo Garbatella, ecco, ricorderemo la figura di Pasolini perché come dire, l'associazione ha all'interno anche un gruppo letteratura e il gruppo letteratura ha scelto di porre luce su Pasolini dato che ricorrono quest'anno i 35 anni dalla morte, quindi ci sembrava giustissimo dedicare una serata a lui. E, adesso per aprire le danze ci saranno dei video e poi delle letture, una canzone. Le letture sono ci sono regalate, avremo modo di ascoltare cinque voci straordinarie di cinque giovani attori emergenti italiani che sono in delegazione qui a Fondi per sostenere la causa del signor Pi Greco. E ve li presento, parto qui dalla mia destra, Jacopo Venturiero, Pio Stellaccio, Antonella Civale, Giovanni Prosperi e Filippo De Toro. Loro saranno i lettori di queste che riporteranno, ecco, a noi le parole di Pasolini, mentre il musicista e il cantante che apriranno e chiuderanno questo piccolo prologo sono Marco Cataldi alla chitarra e il cantante Simone Mastromattei. Grazie mille per il sostegno, buon prologo e a te Simone. Grazie. Storia da dimenticare, è una storia da non raccontare, è una storia un po' complicata, è una storia sbagliata. Cominciò con la luna sul posto e finì con un fiume d'inchiostro, una storia un poco scontata. Una storia sbagliata, storia diversa, per gente normale, storia comune, per gente speciale, cos'altro vi serve da queste vite, che il cielo storia di periferia, è una storia da una botte via, è una storia sconclusionata, è una storia sbagliata, una spiaggia ai piedi del letto, stazione Termini ai piedi del cuore,
po' concitata, una notte sbagliata, notte diversa per gente normale, notte comune per gente speciale, salto di serve da queste vite. Il cielo al centro le ha colpite, ora che il cielo ai bordi le ha scolpite. È una storia vestita di nero, è una storia da basso impero, è una storia sconclusionata, è una storia sbagliata, è una storia da carabinieri, è una storia per parrucchieri, è una storia un po' sputtanata, una storia sbagliata, storia diversa per gente normale, storia comune per gente speciale. Cos'altro vi serve da queste vite? Ora che il cielo al centro ti ha colpito, ora che il cielo al centro ti ha scolpito. Segno che c'è rimasto, non ripeterci quanto ti spiace, non ci chiedere più com'è andata, tanto lo sai, è una storia sbagliata, tanto lo sai, è una storia sbagliata. A me. In questo mondo colpevole che solo compra e disprezza, il più colpevole sono io, inaridito dall'amarezza. Io sono una forza del passato. Io sono una forza del passato. Solo nella tradizione è il mio amore. Vengo dai ruderi, dalle chiese, dalle pale d'altare, dai borghi abbandonati sugli Appennini o le Prealpi, dove sono vissuti i fratelli. Giro per la Tuscolana come un pazzo, per l'Appia come un cane senza padrone. O guardo i crepuscoli, le mattine su Roma, sulla Ciociaria, sul mondo, come i primi atti della dopostoria cui io assisto, per privilegio d'anagrafe, dall'orlo estremo di qualche età sepolta. Mostruoso è chi è nato dalle viscere di una donna morta. E io, feto adulto, mi aggiro, più moderno di ogni moderno, a cercare fratelli che non sono più. Padre nostro che sei nei cieli, Padre nostro che sei nei cieli, io non sono mai stato ridicolo in tutta la vita, ho sempre avuto negli occhi un velo di ironia. Padre nostro che sei nei cieli, ecco un tuo figlio che in terra è padre, è a terra, non si difende più. Se tu lo interroghi, egli è pronto a risponderti. E lo quace, come tutti quelli che hanno appena avuto una disgrazia e che sono abituati alle disgrazie. Anzi,
Ha bisogno lui di parlare, tanto che ti parla anche se tu non lo interroghi. Quanta inutile buona educazione! Non sono mai stato maleducato una volta nella mia vita. Avevo il tratto staccato delle cose e sapevo tacere. Per difendermi, dopo l'ironia, avevo il silenzio. Padre nostro, che sei nei cieli, sono diventato padre e il grigio degli alberi sfioriti e ormai senza frutti, il grigio delle eclissi, per mano tua mi ha sempre difeso. Mi ha difeso dallo scandalo, dal dare in pasto agli altri il mio potere perduto. Infatti, Dio, io non ho mai dato l'ombra di uno scandalo. Ero protetto dal mio possedere e dall'esperienza del possedere, che mi rendeva appunto ironico, silenzioso e infine inattaccabile come mio padre. Ora tu mi hai lasciato. E lo so bene io cosa ho sognato quel maledetto pomeriggio. Ho sognato te. Ecco perché è cambiata la mia vita. E allora, poiché ti ho, che me ne faccio della paura del ridicolo? I miei occhi sono divenuti due buffi e nudi lampioni del mio deserto e della mia miseria. Padre nostro che sei nei cieli, che me ne faccio della mia buona educazione? Chiacchiererò con te come una vecchia o un povero operaio che viene dalla campagna reso quasi nudo dalla coscienza dei quattro soldi che guadagna e dà subito alla moglie, restando lui squattrinato come un ragazzo malgrado le sue tempie grigie e i calzoni larghi e grigi come le persone anziane. Chiacchiererò con te con la mancanza di pudore della gente inferiore che ti è tanto cara. Sei contento? Ti confido il mio dolore e sto qui ad aspettare la tua risposta come un miserabile e buono gatto aspetta. Gli avanzi sotto il tavolo e ti guardo fisso, come un bambino imbambolato senza dignità. La buona reputazione. Padre nostro che sei nei cieli, che cosa ne faccio della buona reputazione e del destino che sembrava tutt'uno col mio corpo e il mio tratto di non fare per nessuna ragione al mondo parlare di me? Che me ne faccio di questa persona così ben difesa contro gli imprevisti? Supplica alla madre. È difficile dire con parole di figlio ciò a cui nel cuore ben poco assomiglio. Tu sei la sola al mondo che sa del mio cuore ciò che è stato sempre, prima di ogni altro amore. Per questo devo dirti ciò che è orrendo conoscere. È dentro la tua grazia che nasce la mia angoscia. Sei insostituibile. Per questo è dannata alla solitudine la vita che mi hai data. E non voglio essere solo. Ho un'infinita fame d'amore, dell'amore di corpi senza anima. Perché l'anima è in te, sei tu. Ma tu sei mia madre e il tuo amore è la mia schiavitù. Ho passato l'infanzia schiavo di questo senso alto, irrimediabile, di un impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita, l'unica tinta, l'unica forma. Ora è finita. Sopravviviamo. Ed è la confusione di una vita rinata fuori dalla ragione. Ti supplico. Ti supplico. Non voler morire. Sono qui solo con te in un futuro aprile. Appendice alla religione, una luce. Pur sopravvivendo in una lunga appendice di inesausta, inesauribile passione che quasi in un altro tempo ha la radice, so che una luce nel caos di religione, una luce di bene, mi redime il troppo amore nella disperazione. È una donna, è una povera donna, mite, fine, che non ha quasi coraggio di essere e se ne sta nell'ombra come una bambina, coi suoi radi capelli, le sue vesti dimesse ormai e quasi povere, su quei sopravvissuti segreti che sanno ancora di violette, con la sua forza, adoperata nei muti affanni di chi teme di non essere pari al dovere, e non si lamenta dei mai avuti compensi. Una povera donna che sa amare soltanto eroicamente ed essere madre. È stato per lei tutto ciò che si può dare.
La casa è piena delle sue magre membra di bambina, della sua fatica. Anche a notte nel sonno, asciutte lacrime coprono ogni cosa. E una pietà così antica, così tremenda mi stringe il cuore rincasando, che urlerei, mi toglierei la vita. Tutto intorno ferocemente muore, mentre non muore il bene che è in lei e non sa quanto il suo umile amore. Poveri, dolci ossicini miei, possano nel confronto quasi farmi morire di dolore e vergogna quanto quei suoi gesti angustiati, quei suoi sospiri nel silenzio della nostra cucina possano farmi apparire impuro e vile. In ogni ora tutto è ormai per lei, bambina, per me, suo figlio, e da sempre finito. Non resta che sperare che la fine venga davvero a spegnere l'accanito dolore di aspettarla. Saremo insieme, presto, in quel povero prato gremito di pietre grigie, dove fresco il seme dell'esistenza da ogni anno erbe e fiori. Nient'altro ormai che la campagna preme, ai suoi confini di muretti, tra i voli delle allodole, a giorno e a notte, il canto disperato degli usignoli. Farfalle e insetti ce n'è a frotte, fino al tardo settembre, la stagione in cui torniamo lì dove le ossa dell'altro figlio tiene la passione. Ancora vive nel gelo della pace. Vi arriva ogni pomeriggio, depone i suoi fiori in ordine mentre tutto tace intorno e si sente solo il suo affanno. Pulisce la pietra dove ansioso lui giace, poi si allontana e nel silenzio che hanno subito ritrovato intorno muri e solchi si sentono i tonfi della pompa che tremando lei spinge con le sue poche forze, volenterosa, decisa a fare ciò che è bene. E torna, attraversando le aiuole folte di nuova erbetta, con quei suoi vasi pieni d'acqua per quei fiori. Presto anche noi, dolce superstite, saremo perduti in fondo a questo fresco pezzo di terra. Ma non sarà una quiete la nostra, che si mescola in essa troppo una vita che non ha avuto meta. Avremo un silenzio stento e povero, un sonno doloroso che non reca dolcezza e pace, ma nostalgia e rimprovero, la tristezza di chi è morto senza vita. Se qualcosa di puro e sempre giovane vi resterà, sarà il tuo mondo mite, la tua fiducia, il tuo eroismo. Nella dolcezza del gelso e della vite, o del sambuco, in ogni alto o misero segno di vita, in ogni primavera, sarai tu. In ogni luogo dove un giorno risero e di nuovo ridono impuri i vivi, tu darai la purezza, l'unico giudizio che ci avanza, ed è tremendo e dolce, che non c'è mai disperazione senza un po' di speranza. La morte di Pasolini mi ha sconvolto molto, ecco, perché io mi sentivo molto vicino a lui, non ero sempre d'accordo con lui. Però Pasolini aveva un coraggio, una capacità di provocazione straordinaria. E dopo la sua morte mi sono sentito un po' più solo, un po' più disarmato, diciamo. No, no, io con Pasolini ero molto d'accordo, anche quando aveva torto, ecco. Il sogno di una cosa. Ormai l'amicizia era fatta. Era tanto che i due giovani desideravano conoscersi, che si guardavano. Una volta c'era stata anche quasi una lite tra di loro per colpa di una involontaria spinta che si erano dati ballando. Ed era da allora che si erano fatti amici. Adesso, dopo le prime parole, cominciava a entrare nei loro discorsi un entusiasmo, un calore che rendeva bella qualsiasi cosa. L'idea di andare a bere un bicchiere, la più comune che si potesse avere in quel momento, gli parve stupenda. E specie dopo che ebbero bevuto non uno, ma due o tre bicchieri di vino, pendevano uno dalle labbra dell'altro, come se certe cose, l'organizzazione di una sagra, la bravura di un'orchestrina da ballo e le ragazze di Gruaro, fossero argomenti trattati per la prima volta dalla creazione del mondo.
Sesso, consolazione della miseria. Sesso, consolazione della miseria. La puttana è una regina, il suo trono è un rudere, la sua terra un pezzo di merdoso prato, il suo scettro una borsetta di vernice rossa. Abbaia nella notte, sporca e feroce come un'antica madre, difende il suo possesso e la sua vita. I magnaccia, attorno, a frotte, gonfi e sbattuti, coi loro baffi, brindisi o slavi, sono capi, reggenti. Combinano nel buio i loro affari di 100 lire, ammiccando in silenzio, scambiandosi parole d'ordine. Il mondo, escluso, tace intorno a loro, che se ne sono esclusi, silenziose carogne rapaci. Ma nei rifiuti del mondo nasce un nuovo mondo, nascono leggi nuove dove non c'è più legge, nasce un nuovo onore dove onore è il disonore, nascono potenze e nobiltà, feroci, nei mucchi di tuguri, nei luoghi sconfinati dove credi che la città finisca e dove invece ricomincia, nemica, ricomincia per migliaia di volte, con ponti e labirinti, cantieri e sterri, dietro mareggiate di grattacieli che coprono interi orizzonti. Nella felicità dell'amore, il miserabile si sente uomo, fonda la fiducia nella vita fino a disprezzare chi ha altra vita. I figli si gettano all'avventura, sicuri d'essere in un mondo che di loro, del loro sesso, ha paura. La loro pietà è nell'essere spietati, la loro forza nella leggerezza, la loro speranza nel non avere speranza. Il regime è un regime democratico, eccetera, eccetera. Però quella acculturazione, quella omologazione che il fascismo non è riuscito assolutamente a ottenere, il potere di oggi, cioè il potere delle civiltà dei consumi, invece riesce a ottenere perfettamente, distruggendo le varie realtà particolari, togliendo realtà ai vari modi di essere uomini che l'Italia ha prodotto in modo storicamente molto differenziato. E allora questa acculturazione sta distruggendo in realtà l'Italia. E allora io posso dire senz'altro che il vero fascismo è proprio questo potere delle civiltà di consumi che sta distruggendo l'Italia. E questa cosa è venuta talmente rapidamente che in fondo non ce ne siamo resi conto, è avvenuto tutto in questi ultimi 5, 6, 7, 10 anni. È stata una specie di incubo in cui abbiamo visto l'Italia intorno a noi distruggere, parire, sparire. Adesso risvegliandoci forse da questo incubo e guardandoci intorno, ci accorgiamo che non c'è più niente da fare. Sono direttamente interessato a quelli che sono i cambiamenti storici. Cioè io tutte le sere, tutte le notti, la mia vita consiste nell'avere rapporti diretti, immediati, con tutta questa gente che io vedo che sta cambiando. Da cosa è stata caratterizzata in tutta questa mia produzione, in maniera assolutamente schematica e semplicistica? È stata caratterizzata prima di tutto da un istintivo e profondo odio contro lo Stato in cui vivo. Dico proprio Stato, intendo dire Stato di cose e Stato nel senso proprio politico della parola. Lo Stato capitalistico piccolo borghese che io ho cominciato a odiare fin dall'infanzia. Naturalmente con l'odio non si fa nulla, infatti non sono riuscito a scrivere mai una sola parola che descrivesse o si occupasse o denunciasse il tipo umano piccolo borghese italiano. Il mio senso di repulsione è così forte che non riesco a scriverne. Quindi ho scritto nei miei romanzi soltanto di personaggi appartenenti al popolo. La terra di lavoro. Ormai è vicina la terra di lavoro. Qualche branco di bufale, qualche mucchio di case tra piante di pomidoro, edere, povere palanche. Ogni tanto un fiumicello a pelo del terreno appare tra le branche degli olmi carichi di viti nero come uno scolo. Dentro, nel treno che corre mezzo vuoto, il gelo autunnale vela il triste legno, gli stracci bagnati. Se fuori è il paradiso, qui dentro è il regno dei morti, passati da dolore a dolore, senza averne sospetto. Nelle panche, nei corridoi, eccoli con il mento sul petto,
con le spalle contro lo schienale, con la bocca sopra un pezzetto di pane unto, masticando male, miseri e scuri come cani su un boccone rubato, e gli sale, se ne guardi gli occhi, le mani, sugli zigomi un pietoso rossore in cui nemica gli si scopre l'anima. Ma anche chi non mangia o le sue storie non dice al vicino attento, se lo guardi ti guarda con il cuore negli occhi, quasi con spavento, a dirti che non ha fatto nulla di male, che è un innocente. Una donnetta di fondi o aversa culla una creatura che dorme nel fondo d'una vita d'agnellino e la trastulla, se si risveglia dal suo sonno dicendo parole come il mondo, nuove con parole stanche come il mondo. Questa, se la osservi, non si muove, come una bestia che finge d'essere morta, si stringe dentro le sue povere vesti e con gli occhi nel vuoto ascolta la voce che a ogni istante le ricorda la sua povertà come una colpa. Poi, riprendendo a cullare, cieca, sorda, senza neanche accorgersi, sospira. Col piccolo viso scuro come torba in un muto odore di ovile, un giovane accanto al finestrino, nemico, quasi non osando aprire la porta, dare noia al vicino. Guarda fisso la montagna, il cielo, le mani in tasca, il basco di malandrino sull'occhio, non vede il forestiero, non vede niente, il colletto rialzato per freddo, per infido mistero di delinquente, di cane abbandonato. L'umidità ravviva i vecchi odori del legno, unto e affumicato, mescolandoli ai nuovi, di chiassetti freschi di strame umano. E dai campi, ormai violetti, viene una luce che scopre anime, non corpi, all'occhio che più crudo della luce ne scopre la fame, la servitù, la solitudine. Anime che riempiono il mondo come immagini fedeli e nude della sua storia, benché affondino in una storia che non è più nostra. Con una vita di altri secoli sono vivi in questo. E nel mondo si mostrano a chi del mondo ha conoscenza, gregge di chi nient'altro che la miseria conosca. Sono sempre stati per loro unica legge, odio servile e servile allegria. Eppure, nei loro occhi si poteva leggere ormai un segno di diversa fame, scura come quella del pane, come quella necessaria, una pura ombra che già prendeva nome di speranza e quasi riacquistato all'uomo, vedeva il meridione, timida, sulle sue greggi rassegnate di viventi, la luce del riscatto. Ma ora, per queste anime segnate dal crepuscolo, per questo bivacco di intimiditi passeggeri, d'improvviso ogni interna luce, ogni atto di coscienza sembra cosa di ieri. Nemico è oggi a questa donna che culla la sua creatura, questi neri contadini che non ne sanno nulla, chi muore perché sia salva in altre madri, in altre creature, la loro libertà. Chi muore perché arda in altri servi, in altri contadini, la loro sete, anche se bastarda di giustizia, gli è nemico. Gli è nemico chi straccia la bandiera, ormai rossa agli assassini, e gli è nemico chi, fedele, dai bianchi assassini la difende. Gli è nemico il padrone che spera la loro resa, e il compagno che pretende che lottino in una fede che ormai è negazione della fede. Gli è nemico chi rende grazie a Dio per la reazione del vecchio popolo, e gli è nemico chi perdona il sangue e il nome del nuovo popolo. Restituito è così, in un giorno di sangue, il mondo a un tempo che pareva finito. La luce che piove su queste anime è quella ancora del vecchio meridione. L'anima di questa terra è il vecchio fango. Se misuri nel mondo in cuore la delusione, senti ormai che essa non conduce a una nuova aridità, ma a una vecchia passione, e ti perdi allora in questa luce che rade con la pioggia d'improvviso, zolle di salvia rossa, case sudice. Ti perdi nel vecchio paradiso che qui fuori sui crinali di lava dà un celeste, benché umano, viso all'orizzonte, dove nella bava grigia si perde Napoli, ai meridiani temporali che il sereno invadono, uno sui monti del Lazio, già lontani, l'altro su questa terra abbandonata agli sporchi orti, ai pantani, ai villaggi grandi come città. Si confondono la pioggia e il sole in una gioia che forse è conservata, come una scheggia dell'altra storia, non più nostra, in fondo al cuore di questi poveri viaggiatori. Vivi
soltanto vivi nel calore che fa più grande della storia la vita. Tu ti perdi nel paradiso interiore e anche la tua pietà gli è nemica. Alla mia nazione. Non popolo arabo, non popolo balcanico, non popolo antico, ma nazione vivente, ma nazione europea. E cosa sei? Terra di infanti, affamati, corrotti, governanti impiegati di agrari, prefetti codini, avvocatucci unti di brillantina ai piedi sporchi, funzionari liberali carogne come gli zii bigotti, una caserma, un seminario, una spiaggia libera, un casino. Milioni di borghesi, come milioni di porci, pascolano sospingendosi sotto gli illesi palazzotti tra case coloniali, scrostate ormai come chiese. Proprio perché tu sei esistita, ora non esisti. Proprio perché fosti cosciente, sei incosciente. E solo perché sei cattolica, non puoi pensare che il tuo male è tutto male, colpa di ogni male. Sprofonda in questo tuo bel mare. Libera il mondo. Ah papà, a me mi sa che la vita non è niente. Beh, certo, la morte è tanto. Quando lei è morto, tutto quello che doveva fare, la bella è fatto. Ah papà, io ci penso sempre alla morte. Perché dico, come fa uno a morire? Piano piano, respira e fa... E poi com'è non gliela fa più? Tutto un botto non può far più. Ma lui se ne accorge non può far più. Come fa a passare quando è vivo e quando è morto? Te! E beh, fatti fermare da qualche altro. Che sono morto qualche volta. Ma guarda questo, ma... Ah papà, come mi piacerebbe essere pappagallo così che ha preso 300 anni. È morto un ricco. Qui giace uno pieno di soldi. È morto il più ricco del Camposanto. Pensa un po' che fregatura per lui. Beato il poveraccio. E pochi hanno saputo che è morto. Scrivono, è morto uno. Avanti un altro. E invece no. Per un ricco morì e come paga il conto alla vita? Paga, sì, ma la vita gli ha dato qualche cosa. Invece il poveraccio paga e dalla vita non ha avuto niente. Che fa il poveraccio? Passa da una morte all'altra morte. Persi le forze mie, persi l'ingegno, che la morte m'ha venuta a visitare. E leva le gambe tue da questo regno. Persi le forze mie, persi l'ingegno, le 11 le volte che l'ho visto, gli vidi in faccia la mia gioventù. Cristo, me l'hai fatto un bel disgusto. Le 11 le volte che l'ho visto, le 11 un quarto mi sento ferito. Davanti agli occhi ho le mani spezzate e la lingua mi diceva andate, andata. Le 11 un quarto mi sento ferito. Le 11 e mezza mi sento morire, la lingua mi cercava le parole e tutto mi diceva che non giova. Le 11 e mezza mi sento morire, mezzanotte mo da confessare, cerco il perdono dalla madre mia. Questo è un dovere che ho da fare, io a mezzanotte vo da confessare, ma quella notte vo'
volevo parlare. La pioggia, il fango e l'auto per scappare. Solo a morire lì vicino al mare. Ma io quella notte volevo parlare. E non può, non può, può più parlare. Ha uno spirito. Solo perché sei morto ho potuto parlarti come a un uomo, altrimenti le tue leggi me l'avrebbero impedito. Nessuno ti difende adesso. Il mondo morto e istituito di cui eri figlio e padrone ti lascia solo. Attonita salma di vecchio uomo, balbettante fantasma che cominci sperduto a affondare nei tempi. Finalmente mi sei fratello. Odio e amore ci uniscono. Il mio corpo ancora vivo e il tuo cadavere sono stretti da un legame che ci rende spiriti. Ma per una parola di condanna detta contro di te, povero peccatore, spogliato, degradato dalla morte, reso nudo e implorante come un plume, quante parole devo comprimermi ancora nel cuore? Hai lasciato un posto vuoto, e in questo posto un altro, intoccabile perché vivo, comincia a regnare. Ma morte non regnerà. Solo in questo assurdo stato, dove sopravvivono sopra di noi Bisanzio e Trento, regna la morte. Ma io non sono morto, e parlerò. Se torna il sole, se discende la sera, se la notte ha un sapore di notti future, se un pomeriggio di pioggia sembra tornare dai tempi troppo amati, mai avuti del tutto, io non sono più felice di goderne né di soffrirne, perché non sento più davanti a me tutta la vita. Per essere poeti bisogna avere molto tempo, ore ed ore di solitudine. Sono il solo modo perché si formi qualcosa che è forza, abbandono, vizio e libertà. Per dare stile al caos, io di tempo ormai ne ho poco, per colpa della morte e un po' anche di questo mondo così umano che ai poveri toglie il pane, ai poeti la pace. Per essere poeti bisogna avere molto tempo, ore ed ore di solitudine. Io sono assassino, io sono assassino, chi se lo credeva? Io sono assassino, mannaggia! A me, ma perché non credevo se mi dice Iago? Perché sono così stupido? Forse perché in realtà sei tu che vuoi ammazzare Desdemona. Come io voglio ammazzare Desdemona? Perché? Forse perché a Desdemona piace essere ammazzata. Ah sì, è così? Forse è così. Ma qual è la verità? È quello che penso io di me? O quello che pensa la gente? O quello che pensa quello là lì dentro? Cosa senti dentro di te? Concentrati bene. Cosa senti? Sì, sì, si sente qualcosa che c'è. Quella è la verità. Ma non bisogna nominarla, perché appena la nomini non c'è più. Non mi ricordo se c'era la luna.
né che occhi aveva il ragazzo. Ma mi ricordo quel sapore in gola, l'odore del mare come uno schiaffo. Apa, apa. E c'era Roma così lontana, e c'era Roma così vicina. C'era quella luce che ti chiama come una stella mattutina. Apa, apa. Tutto passa, il resto va. Voglio vivere come i gigli nei campi, come gli uccelli del cielo cantare, voglio vivere come i gigli nei campi e sopra i gigli dei campi volare. Grazie amici, la salute e tanti auguri maestri per i prossimi lavori. Che stuire belle e buone, friscallate per Sant'Antonio. Ma io mi domando... Che stuire belle e lisce e beate a chi colpisce. Perché realizzare un'opera quando è così bello sognarlo soltanto?